Bruno Mancini Dalla raccolta di poesie Davanti al tempo E sento bestemmiare il cielo E sento l'aria Pungermi la carne E sento quel malmagio gallo In vicinanza di morte di Cristo Ricordarmi il tradimento E suona ancora la mia campana E suona ancora sulla mia pelle Viva le sinfonie di quei silenzi d'alba Ma ora mi riporta il primo sole La sola angoscia di sentirmi osso